Raggiolo, il paese dei miei ricordi, fatto di borghi in pietra dove si respira il profumo dei fiori. Alessandro Fioravanti. Un paradiso, quello che io chiamo casa mia. Patrizia Ciarchi. In questi giorni che precedono le festività pasquali, la mente ritorna quando ero bambino. Ricordo in particolare l'atmosfera gioiosa che si viveva in paese, quando tutti i forni erano accesi e le famiglie erano intente a preparare i tipici dolci fra i quali il ciambellone, berlingozzi e la schiacciata con anice e uvetta, che purtroppo nessuno ormai è in grado di preparare. Adelio Gambini. Raggiolo, dove i ricordi si inerpicano per infiniti sentieri della memoria. Riccardo Valeriani. Radiolus. Appare proprio così, d'incanto, come certe visioni donchisciottesche lungo il cammino spagnolo che porta a Santiago, questo borgo nascosto. Appare spesso illuminato da un piccolo raggio di sole che spunta dietro orientali nubi birichine o nuvoloni incattiviti dalla fatica fatta per valicare Pozza Nera. E questo raggio di sole, oltre alla luce che non muore, è come se gli donasse il suo stesso nome, Radiolus, piccolo raggio. Alessandro Boncompagni. Tornerò per la festa della transumanza, andrà tutto bene. Chiara Ciardi. More, lamponi, fragoline di bosco, merende, funghi, corze, prato magno, schiamazzi, ruscelli. Troppo poco due righe per esprimere mille ricordi e mille emozioni. Valeria Rossi. Amo più di ogni altra questa frase di Foscolo. Il cuore nella solitudine e nella pace va a poco obbliando i suoi affanni, perché la pace e la libertà si compiacciono della semplice e solitaria natura. Ed è per questo che allo stesso modo amo Raggiolo. Francesco Lenzi. La merenda estiva a casa di Lola e Francesco, le risate, l'amicizia e sullo sfondo il monte Penna della Verna. È così che ho conosciuto Raggiolo. Enrico Mancini.